qui. Ehi, sempre un piacere ritrovarci ogni sera non Taviastini, Lisa Piantoni. Buonasera a tutti. E vai giocare stasera? Stasera ma un Ma parà. soprattutto, C'è muda? E a rivincita, sono venuti, sono voltati di noi e sono in piena forma. La squadra dei Rossi, Bartolomeo, Fabrizio e Paolo che rappresentano la squadra dei Lapi. Buonasera. Buonasera. E canna giocare contro i Durchini stasera. Salute. Abbiamo Marlene, Katia e Cristiane. Fai Giarbelloni. Bon, a sapete vorci, ma è a giocare contro Quid, che sta sempre alla radio. Mariangela Geronimi. E anche di grazia che tu sempre a radio, così non eravamo qui. E quando non abbiamo mica a radio, abbiamo manco d'orto. È detta. Allora, la squadra di Lapi. Tre amici in giro a passione di apicoltura di Fabrizio, eh? Una piccola parola. Siamo di Urugione, ma non diamo mica di due. Senza nome. A lato o a Pietro? E due. Bon, stasera, a rivincita le vince o no? Muda vince. Il Ciarbellone, allora il Ciarbellone, li presentiamo più, eh? No, ora sono fatigato di parlare. Allora, che mi potete dire appena? Ha già qualcosa a dire? O allora, Allora, gli pare che avete un messaggio personale da va passare. Sì, perché allora dico io. Dico io. No. Non. Il n'y a que moi qui peux le dire ce soir. Donc, je voulais juste féliciter le Molosse de Rhodes Ah, pour la petite X-Paragone qui arrive. Et c'est très important. allora io pongo la domanda, chi è infatti? Ah, di un messaggio personale, ben, ça, c'est du code. Le Bon. Molosse se reconnaîtra. Se non ci viene giù il molosso, ben ti aspettiamo delle missioni. E allora noi ora giochiamo, né? Ma di sicuro, ma giocare a raffica. A raffica, allora veramente, 5 domande più o meno facili, rispondete bene, 20 punti, ma rispondete male, un perdete in onda. E cioè la rispondo il più presto possibile. Quando la sapete, piccete dans tuo vunzo. Ecco, siete pronti? Aspetta la domanda. Prima domanda. In che regione di Corsica si trovano i paesi di Usampolo, Curazzica e Paleca? Poi, chi mi dite? L'Alto Tarao. Risposta buona, l'Alto Tarao. Continuiamo. Che animale di carta è appiccato in un spino dai zideli il 1° aprile? Pesce. Pesce. Che dai picchi per un pesce, risposta buona, Ora della pesce. Terza domanda. In che arti marziali giapponesi Christophe Pina è un campione di un mondo? Karate. E ti hai già fatto o no? Risposta buona, Babu Gorsu e mamma di Nizza, a 49 anni e vuole andare a fare yoga di Tokyo in 2020. E poi, se tu vuoi venire a giocare qui, ci facciamo un karate. Bon, mica troppo male, ma giochiamo e ci facciamo un karate. Continuiamo. Che paese di un Mediterraneo è associato alla cucina di un baccalao? Portugale. Portugale. Che mi dite? Portugale. Risposta buona, Allora sapete chi c'è in mo i preparare sto baccalà ginè quasi quanti giorni l'anno. Dunque ce n'è parecchi. Sta cucina di baccalà venne dai pescatori portoghesi che pescavano in l'Atlantico. Ultima domanda di Saraffica. Che gruppo ha cantato il goro di l'Armata Rossa in Bastiglia nel 2010? Chiama Giannis. Risposta collettiva, risposta buona. Ascoltate. Magnifico. Poi c'è il telefono. D'altronde è
beh di ramintale, poi le rendiamo omaggio e chi ugore dell'Armata Rossa, Marianne, c'è Io ti stato... l'ho detto, c'è stato un accidente d'avion qualche anno fa e un epoca sono smarriti in questo accidente d'avion. Ecco, gli rendiamo omaggio. Allora, dopo sta grafica, bon, i cervelloni, ce l'accendo volumi. Ciarbele fatigato qui, eh. Bon, zero, un faccio in onda, ma siete intesi con 100 punti. E ben principiata. E ma poi ti fa cambiare le cose perché ma giocare a varia via. A varia via, bisogna rammentare una domanda, 3 risposte possibili. Mariangela, vada a altri proposti. Se è buona, 20 punti, ma se è falsa, regaletti 20 punti all'altra squadra. Casomai non siete mica sicuri, potete sempre domandare l'aiuto di un giocere in pubblico, qui vengono maestri, poi anche persone che sono astuti. Siete pronti? E E una volta solo giocare. Allora, ricevpiamo qui i dorchini. In che monastero gorzo ha passato qualche tempo Guy de Maupassant e ne ha fatto anche una nuida? Allora, San Cosimo e San Damiano in Sartè, o allora San Giovanni in Corbara o San Francesco in Merusaglia. Dans quel couvent Guy de Maupassant a-t-il passé quelques semaines avant de lui consacrer une nouvelle? Je crois San On va Damiano. me faire prêter. San Cosimo e Damiano in Sartè, San Giovanni in Courbar o San Francesco in Merusaglia? C'est quel numéro? Bon, Cathy, che mi dite? Siete decisa? Siete A decisa? seconda risposta. Corbar. Courbar. Yeah. Siete da consent tout à tre, hein? Yeah. Enfin, non, mais... Marlène? Et Et enfin, non. San Damiano, moi. Bon, Pas così o meno, mo. Cristiane e Cathy, voi che mi dite? No, reste sur... Courbar. Eh ben, risposta buona. Ah, yeah. bah, quand même. Allora, si sa chi da giovane Maupassant è venuto in Corsica in 1880 per vedere sua mamma che segurava qui. Ha fatto quasi un giro dell'isola e ha passato assai tempo in un convento di Corbara. Ecco, tocca a noi. In Valenza, in Spagna, chi era Muiceranga? Allora, di una dora umana o una baella immaginata o un misto linguistico catalano, castigliano. chi era la prima proposta? Una dora Una umana. dora umana A o una Valenza. baella mischiata, immaginata o un misto linguistico catalano, castigliano. Qu'est-ce que la Muiceranga? Une tour humaine, une paella mixée, un mélange linguistique. Peut-être la troisième ou la première, on n'a pas parlé là. Troisième alors. Ouais, la troisième. La troisième, au bouligato linguiste. Misto È linguistico. deciso, eh? È deciso. Bon, siete sicuri? Ouais, vida real, non? Casomai potete per un giocare, ma se voi siete decisi... E mo l'empate, allez. Risposta valsa, no. Era prima, era una dora umana. Di una dora umana, guardate le guiste, le dore, Sono d'abitudine fatte per la festa, la Mare de Deu della Salute, l'8 di settembre. Sono feste scritte al patrimonio immateriale dell'umanità dall'UNESCO. E poi c'è anche in Catalogna chi chiamano i castelli, se mi si pare. E poi ne abbiamo visti in corti si statina, per i giornate internazionali. C'erano i torri in corti più alti che quasi la porta. No, comunque no. Ultima domanda di Savaria Via. Chi resistente Gorzo ha avuto uso timbro in 1958? Allora, Fred Scamaroni, Pierre Griffi o Jean Nigoli. Je dirais pas ce qu'il m'a dit. Aussi, mais parce que c'est une des Toi autres quand même. Nico, Il j'ai dit résiste en Corse a eu un timbre à son et- effigie en 1958. Nico, Fred toi. Scamaroni, Pierre Griffi et Jean Nigoli. Toi, moi, Fred Cameron, alors? Non, non, mica Joker. Allora, Fred Cameron. Fred Cameron. così, eh? Yeah. E un mio amico, perché? Udin. Eh ben, risposta buona. Ah, yeah. beh. Allora, dirà, è stato un timbro stampato tra aprile 1958 e ottobre 1958 a più di 2 milioni di esemplari. Ultima domanda di Savaria Via. Chi parola araba si adopera per parlare di una parte antica di una città? Allora, o Van Boek, a Medina o Jadouf.
ou Vambouk à Médina ou Chadouf. Quel mot arabe désigne? Dis-moi à Medina. Ah, Medina. Medina. C'est dit à partout nei paesi Non. arabi o no? E vale o golpo. Perché risposta buona, ie. E Medina so centri storici di Egida arabe. E Medina so awa centri turistici maior di Egida dell'Africa del Nord, come a Medina di Vese, quella di Gerouan o allora di Marrakesh. E dopo passava via. E là siete ricordati, 60 punti, bravi. Ma sono sempre in testa. 100 punti. E ma prova di fa cambiare cose appena, perché ma gioca a sfida. Il tempo che mi arrangia fa che si vada a rammentare, ora la sfida è semplice e us credo di verità che darete a noi che da decide di vostra prova e secondo sa prova sapremo chi fa. Prima di tutto si dice un capitano o una capitana coraggiosa per raggiungere qui l'aspettiamo. Allora Marlene e Bartolomeo, allez, incoraggiateli. Tu incoraggisci questi qui. No. Parti. E poi Marianne, c'è da indicare chi fa. Allora, io la stamassante. Io la stamassante con attenzione. Perché per fare sa broa guidi, io screno che c'ha da a prossima broa. Noi non la conosciamo mica, dunque è una sorpresa. E perché su screno si muovi, c'ho l'aiutarlo. Dunque abbiamo lì appena il coraggio. Fate tutti come me. Allora, immagina associati, Uscreno aveva scelto e veramente ci saranno tre immagini e ce la sapete qui che personaggio si piatta da rete queste tre immagini? Un personaggio che si piatta da rete queste tre immagini. Quando voi sapete, vi girate, domandate alla vostra squadra di picchiare un tuo vunzo e ci vuole la risposta buona. Siete pronti? Ma piccia. Uscreno ci puoi lampare. Allora, buon viaggio. Allora, cosa è sta immagine qui? Di una gida. Di una gida di Corsica, penso. Ah? Di Bonifacio, quella avete capito. Dopo, che poi tutto il mondo conosce, per figurare un film, un cinema. E questo trecce. Sono trecce. C'est quoi? E ci vuole trovare un personaggio. Marie-José Nat. Tape, ça va. Marie-José Nat. Perché Nat? Et puis pour les notes. Allora, ma dopo perché? Perché c'era Bonifacio di noi. Ah, au hasard. All'azzardo così. Chi? Vedendo un po' di capelli. Oh, so un ciambellone. Ma è un screno che la decide. O screno che ci dici? Marie-José Nat, Maledetta. Allora, ma chi sei? Hein? Uè, ma Marlene, qui un'amica di Nat non t'ha ritratto. no, ma c'è stata una bella deduzione qui, allora, francamente. Bonifacio perché? Perché Bonifacio? Perché Marie-José Nat c'è nata in Bonifacio e ci campa sempre. O cinema perché ci ha fatto una bella carriera, anche avuto un bremo di interpretazione in Cannes. L'ha avuto in 74 per Les Violons du Bal, un magnifico film. E Drecce, che abbiamo visto prima, Le Nat, in francese, perché quelli che l'hanno scelta per giocare in un suo primo roman foto, a mezzo uguale Lynn Renault, ma ricordate di roman foto, ciò che noi chiamiamo in nous deux. Hanno voluto cambiare la sua casata, che era ben Halsala, e hanno pensato a due e alle Drecce. Dunque l'hanno chiamata Marie-José Nat, ma scritto N-A-T. Ecco, e dopo questa sfida... E ha perso le Drecce. Vi litigare, oh, siete sempre un doc a doc, 100 punti dappertutto, parità. Ah, piccia. Brava, e ta radio Paolo, ce la picchia, perché va a giocare a un sciapagappo. E allora, un sciapagappo, bisogna rammentare
ce la trovare in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma stu capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo e per chi sa chi potete proporre senza perdere punti. Siete pronti? Allez. Allora ascoltate bene il primo indizio. E figliate iscreni, perché non ti iscreni, può darsi che ci sarà un indizio che dà bene piano piano. Ecco, fa 60 punti. In da mia famiglia sappiamo fa senta a nostra voce. A babbo le custata a gara, un doso mistero. Anche a me, ma io parlavo soprattutto per darvi le informazioni. Giovanni Francesco Bernardini. Allora, perché? Sbagliato. Così. Capelli, hein? Oh, Allora, perché? quand c'est une mauvaise réponse, c'est elle. Katia, allora... Non, mais c'est une mauvaise réponse. No, ma cioè, spiegatemi perché. Perché? Come è venuto Gian Francesco? I capelli di Non, Fernando. le père. No, oggi. All'anno, pa via di uso babbo all'anno. Ah, ma c'era l'idea, no, ma era ricercata. Ma no, risposta valsa. Allora, Ascoltati. ecco, il secondo indizio ha per 50 punti. Ha un nome famoso, ma io a mia moglie non la mica domba. Ha provato a far scoprire il Mediterraneo, passando per stelle. In de me, c'est sempre assai viaggiato. Mon prénom est très connu, mais moi, je n'ai pas tué ma femme. J'ai plutôt essayé de vous faire connaître la Méditerranée en passant par les étoiles. Dans la famille, nous avons toujours beaucoup voyagé. Nostradamus. Nostradamus. Pularia Escia. No, si Ma può perché Nostradamus? sicuro. E la bionda. Allora, Cristiano, par chi? Par rapport aux étoiles. Ah, ben, c'era ricercato. Bon, o sfruttati bene, ma non è mica troppo sta E fare, poi risposta valsa. c'è una certa somiglia. C'est pas fait tuer, ça. Ma ascoltate, su terzo indizio, pa 40 punti. Io va giovato via da vostro Vutolio. Poco va ha già incubato un'inchiesta nanta o violo di Napoleone o Derzo, ciò che mi ha fatto trimare mustaccia. Moi aussi, je vous ai fait voyager dans votre fauteuil. Plus récemment, j'ai mené une enquête sur le fils de Napoléon III. Ça m'en a fait frémir la moustache. Comment il s'appelle celui de France 3 C'est déjà ça. Non, Et Dourki, Dic. Dic. chi mi proponete? comment il s'appelle Dic. Un épicciato. Non, Dic. c'est pas ça. No. Qual è? Non, c'est pas Beh, Jean-Marc Lecce? ouais. ça. Non, Eh. c'est pas ça. Allora, Non. era sempre rasato. Ciò che vi dico. No, l'ha già visto l'altra volta. No. Lecce? No, allora forse con Petrolè che ti confuso. No, ci avviciniamo. Risposta valsa. Allora, ultimo indizio, Tondo. Per 30 punti. Un giorno di apriamo un udiziale di France 3 Corsica in un 1982, di Rugui. So oggi a ridirada, ma si può dire che ha giovato assai per la televisione corsa. Allora, tappugliati i rossi, chi mi dite? San Piero Sanguinetti. Ugunisciti? Appena. Perché allora, perché pa via di chi? La mustaccia. Te la barba voi, no? Ma mica la mustaccia. Bon, di tutta maniera mi ha domandato Oscreno. Oscreno, chi era? No, normalement, c'est ça. San Piero Sanguinetti, risposta buona. Ci pensavo a te. Ma erati vicini? No, ma io sono sicura che ci pensavano a Elo. Ma non hanno mica detto un nome. Allora io so San Piero Sanguinetti, giornalista, uomo di televisione, figlio dell'ammirale Antoine Sanguinetti, cacciatore dall'armata dopo a esorgridi di governo. San Piero di anche un nipote di Alexandre Sanguinetti, che è stato ello ministro dell'anziano combattenti. San Piero ha partecipato alla creazione di Corsica Sera in 82 e si può dire che è un militante della libertà di stampa in Corsica. Ciò che l'ha costato caro, posto che è stato messo fuori dopo un rapporto di Charles Pasqua.
ha concepito l'emissione Mediterraneo in anni 90, prima di diventare l'artigiano di aggregazione di Via Stella in anni 2000, sempre a lavorare e a scrivere. Si può dire che lei è un bar piantone e l'aspettiamo qui qualche giorno per giocare con noi. beh, ciao menampata. 100 punti per i turchini, massa in testa, 130 punti. Bon, ci vuole appena di coraggio che non si sa mai, potete vincere giocando a un velo di melodia. Un velo di melodia, allora veramente, ogni ascolterà buona vi può portare 10 punti. Masso Capitali cala di 10 punti a ogni indiziono e perché sa chi potete proporre senza perdere punti. Siete pronti? Yeah. Ascoltati il primo ridaglio. A chitarra, Gianna Gelati. Oh, risposta collettiva. Mi piace la canzone? Come no? Potete cantare, no? No. Ascoltiamola allora. E domani chi desidera sarà solo un po' su sta, senza musica, senza suonare, senza suonare. Risposta buona, yeah. Viaggiamo appena, ascoltati. Di quelle? No, è tappugliatore. Ah, del papier. Di quelle? I Shot the Sheriff. Bob Marley. Oh, Quindi, oh, ça fume là, hein. ça c'est, oh, c'est un aveu, ça, oh. I shot the sheriff, you shot the sheriff. M'énerver. Responsabile, allez, voltiamo in corsica, ascoltati. Aserva. Vocevento. Aserva di? Vocevento. E beh, su, poi mi piace. Parte i miei. Risposta buona, Ma vogliamo ascoltare. Oh, piacere. Poi che l'ha scritto? È mica Alain Dimi. all'anno e mezzo. Alain Dimi. Cantati. Allora, Fabrizio. guardi, a oggi è uguale. A oggi è uguale. Qual è chi Non so canta? mica. Non so mica. Puggi, no? Non è mica Jean-Luc Geroni, no? Chi canta lui? Non la so mica io. No, c'est pas Poggio in tout cas. Allora, sapete perché allora il gruppo Bogerantu si chiama Bogerantu? No. Perché è un omaggio ai Diamadialesi, che i Diamadialesi avevano questa canzone Bogerantu che era cantata da Barbolosi. Santi sta Bogerantu, e dunque l'hanno chiamato così perché hanno imparato a cantare con i Diamadialesi. Tra l'altro. Continuiamo. Ascoltati. Ma c'è Jedid, danse. Allora, aspetta. Chi mi dite? N, E chi canta? danse. À moi. Moi, je vais danser. Ah. Posso provare per nous? Je crois que c'est danse. Vado perché ti regalo 10 punti qui, risposta valsa. C'est pas danse. Era Macistato. Ma cantate da Je l'aime M. encore. Vanno regalati. Ah, ci sta. Allora, passo l'ultimo ridaglio, va a domandare C'est ma vie. che non ci mettessimo in piazza. Con Mariange che c'è da campare. E chi passa l'ultimo ridaglio che non abbiamo ascoltato, ora ci la risponda presto, ascoltati. Vabbè. Bon, e ti picciato, eh? Yeah. Chi mi dici?
You can leave your hat on. Ouais, parle bien l'anglais. Oh, papa. Tu peux jeter ton chapeau. Are you sûr, hein? Tu peux jeter ton chapeau, Joe Cooker. Le chien, Joe le chien. Allora, quello che canta è... Non, non, Joe Joe, Cooker. Joe le cuisinier. Cooker. Je coquet, chi Ouais, canta, je chi coquet. You canta... can leave your head on. Can I can leave leave your your head head on. Nanana. Film 9 semaines et demie. La drogue et le Ouais, sexe. hein. bravo. Risposta Passenger. buona, yeah. Ah, oh, la drogue et le sexe, c'est bon. Mais ça, c'était avant. Vous n'étiez pas nés. vous. E dopo hai tirato su Vilo. 130 punti comunque. Oh. Complimenti, ma è sapientone di stasera. So di 140 punti. Ma un venivete che non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di Azogaz come creazione curumada di Corsica Essence. L'altri sono da gampa coi prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri joker che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Poi era una bella rivincita, cani vinto d'orna, ma era bello. Ringraziamo queste due belle squadre e anche il suo pubblico, meraviglioso. Allora, se volete venire a giocare come elli, o allora pure a essere un pubblico, per provare di vincere un regalo anche voi ed assistere all'emissione, gli faccio le facce. Anche faccio un piccolo striptease. Sapientoni.tv qui. A me poi mi tocca ringraziare Mariangela che stasera ciò che ci ha fatto è straordinario. Ah, ma la vera dubbio. Da che a poco ritornerete utilizzare, ma ciò che è sicuro è che stasera è meglio gatto. Stasera abbiamo imparato. Ma soprattutto ci siamo capaci. a ringraziare a presto. Viti,